Ma sembrava che ci fosse perché poi deve essere sì, nemmeno da noi. Buonasera a tutti, grazie per essere così numerosi in un incontro in cui abbiamo l'onore di avere la professoressa Maria Cristina La Rocca. Proprio questa settimana è stata nominata accademica dei Lincei, quindi è un grande onore averla qui. Questa è la sua prima conferenza. Avevamo qualche dubbio anche quando abbiamo steso la programmazione che un incontro su Bassano nel Medioevo potesse attirare scarsa attenzione, invece notiamo che l'interesse c'è e siamo davvero felici. Allora, un breve profilo del nostro relatore e poi lascio spazio alla professoressa che al termine della sua esposizione è disponibile anche a rispondere a qualche domanda. Allora, Maria Cristina La Rocca, nata a Torino, è professoressa ordinaria di storia medievale all'Università di Padova, dove insegna anche storia dell'Alto Medioevo. Laureata in lettere all'Università di Torino e dottore di ricerca in storia della società medievale, ha avviato la carriera accademica a Padova nei primi anni 90. Le sue ricerche si concentrano sulla società alto medievale, secoli VI-X, con particolare attenzione alle trasformazioni urbane dopo la fine dell'impero romano, alle pratiche funerarie e alle storie di genere. Ha partecipato e coordinato numerosi progetti internazionali, collaborando con istituzioni come l'École Française de Rome e l'European Science Foundation. Autrice di saggi e volumi di rilievo, tra cui Tempi barbarici, l'Europa occidentale tra antichità e medioevo, è riconosciuta per il suo approccio interdisciplinare e innovativo allo studio dell'Alto Medioevo. Come vi ho detto, nel 2025, pochi giorni fa, è stata eletta socia corrispondente dell'Accademia Nazionale dei Lincei per le Scienze Storiche. Lascio alla professoressa la parola. Bene, grazie dottor Pagliantini per questa presentazione che mi onora e grazie a voi per essere qui a sentire quello che dirò oggi. Allora, prima di incominciare vi voglio senz'altro illustrare come ho impostato questa relazione, perché il suo titolo è, diciamo, può essere fuorviante, diciamo. Allora, dal punto di vista complessivo incomincerò partendo proprio dalla pagina dedicata a Bassano in età longobarda, perché questa pagina è di per sé significativa di un andamento interpretativo e di una atteggiamento nei confronti di un periodo molto importante e molto lungo della storia d'Italia, che va infatti da circa il 568 fino al 774, con naturalmente anche delle conseguenze successive, che è stato a lungo interpretato come una fase aliena della storia italiana, in particolare a partire dall'Ottocento. E a partire dall'Ottocento infatti i longobardi poveretti sono stati, diciamo, trattati alla guisa degli austriaci occupanti prima, durante il processo di formazione della nazione italiana. E quindi i poveri longobardi che non avevano certo a che fare con gli italiani e che non erano certo le forze occupanti austriache dell'Ottocento, sono stati sempre visti a partire da questo momento come degli oppositori violenti e come anche
dei portatori di una cultura retrograda che si riflette sin dal punto di vista anche degli atteggiamenti di uomini e donne, in particolare, con dei tratti opposti a quelli della civiltà. Quindi, se l'uomo romano era diciamo dedicato alla vita politica, all'ozium, eccetera, invece i Longobardi sono stati visti come uomini violenti, militari, assolutamente ignoranti di qualsiasi e sprezzanti anche di qualsiasi approccio culturale alla cultura scritta, e quindi questo atteggiamento ha fatto sì che la storia d'Italia sia stata vista per un periodo molto lungo come interrotta per la nascita di un gruppo dirigente, diremmo noi, antagonista. Questo è piaciuto molto e lo vedremo anche oggi, con un irresistibile fascino, peccato però che di questa diciamo interpretazione rimanga ben poco di sensato e soprattutto qualcosa che resista alla prova dei documenti, sia scritti sia materiali. Parleremo oggi infatti sia in minima parte delle documenti scritti, parleremo di più sui dati materiali, soffermandoci anche in particolare sulla trasformazione delle ricerche qui a Bassano, non solo, ma anche in Veneto in generale. Nel 1989 io sono stata la prima a curare un'edizione di tutti i ritrovamenti di età longobarda, quindi tra la fine del VI e la fine del secolo VIII, ed è quindi con grande sgomento che mi sono resa conto che erano passati quasi 40 anni e che queste ricerche, pur essendosi aggiunto molto materiale rispetto al momento in cui io avevo effettuato questo censimento, avevano recepito molto poco dei suggerimenti e anche delle interpretazioni che di questo momento lungo si danno in Europa adesso. Quindi passiamo senz'altro al sito bassano.eu, Europa, epoca longobarda, text. Allora, come comincia questo testo? Lo leggiamo. Vabbè, si dice periodo lombardo, qui è stato semplicemente dimenticato che è longobardo. La presenza più significativa per le tracce lasciate nella Pedemontana è indubbiamente quella longobarda e fu a partire dal VI secolo d.C. che i Longobardi ripopolarono queste terre insediandosi stabilmente. Nella loro avanzata dal Friuli a Milano non avevano infatti occupato Oderzo e Padova, che rimanevano pericolose punte di avanzata dei bizantini. Si ritiene dunque che essi avessero apprestato una serie di insediamenti e di posti di vedetta, forse ripristinando precedenti postazioni difensive romane, sulla linea dei colli dal Piave al Brenta, in posizioni tali da poter controllare la pianura e da comunicare con segnali di fumo. Un particolare che io trovo sempre molto ironico, se pensate alle comunicazioni coi segnali di fumo, i colli della Pedemontana rientrarono quindi in questo sistema difensivo. Allora, una delle caratteristiche che è stata, diciamo, enfatizzata soprattutto a partire dagli anni '50 è stato il fatto che quando i Longobardi giunsero in Italia nel 568 si sarebbero stanziati strategicamente. Allora, cosa vuol dire strategicamente? Strategicamente vuol dire con un piano
generale per occupare le postazioni, appunto dal punto di vista militare più significative, come se i gruppi, di Longobardi che arrivarono nel 568 fossero la riproduzione di un esercito quale ce lo immaginiamo oggi. Peccato che questo naturalmente non fosse, e quindi non solo che non ci fosse un generale che faceva la pianificazione strategica, delle postazioni, ma anche che dal punto di vista complessivo questa si potesse identificare come una vera e propria armata, E la prima cosa che vi voglio sottolineare è che invece l'esercito nel VI secolo era un esercito, di, guerrieri non di leva, ma invece di guerrieri che avevano facevano, la guerra come mestiere, e quindi come, diciamo, diremmo noi, militari professionali, che derivavano dalle sfrangiature, dell'esercito romano, e quindi che dal punto di vista generale i gruppi che arrivarono in Italia erano tutt'altro che, dei militari con delle uniformi, o delle e che obbedivano a una strategia militare precisa, ma che invece questa avanzata dei Longobardi rappresenta piuttosto una affannoso, arrivo, in un luogo che già era loro noto. Questo è molto importante. Abbiamo infatti, delle lettere del, 567 e 568, dove si dice chiaramente che il re dei Longobardi, Alboino, aveva contattato, diciamo l'esarca, quindi il capo delle truppe bizantine, e che aveva preso, accordi con lui, e quindi che questa avanzata dei Longobardi in Italia può essere vista come arrivo in un luogo di cui si conoscono già, le caratteristiche, e che, diciamo è un arrivo, se non programmato, comunque concordato e negoziato. Quindi queste postazioni strategiche provviste di segnali di fumo non hanno, per prima cosa, nessun senso, non esistono e basta. Chi è il colpevole numero 1 di questa interpretazione strategica? È facile dirlo, è uno storico degli anni '50, è uno storico del diritto che si chiamava Giampiero Bognetti, e, Bognetti, fissa nei suoi numerosi, anche troppo numerosi scritti, una una serie di, pilastri che, sono risultati molto affascinanti, proprio perché sprovvisti di qualsiasi base e fondati invece su delle sue elucubrazioni personali. Allora, prima di tutto, quali sono le caratteristiche dei Longobardi visti da Bognetti? Allora, l'abbiamo già detto, una dominazione aliena, e con questo alieno, Bognetti dice anche che i Longobardi erano i più barbari, dei barbari, e che fino a quel momento non avevano avuto contatti con Roma. Questo è semplicemente falso, perché, i Longobardi, prima di giungere in Italia, erano stanziati in Pannonia, e che questo stanziamento in Pannonia era stato concordato con l'impero, d'Oriente, e quindi la diplomazia e il modo di trattare con i romani era perfettamente noto anche a questo gruppo.
Secondo punto, bognettiano è, un punto che viene molto enfatizzato, e cioè che l'arrivo dei Longobardi ha come effetto quello di dividere l'Italia in 2 parti. Una parte quindi longobarda e una parte, bizantina, senza però, che ci siano, diciamo, delle zone di contatto tra l'una e l'altra. E questa molteplicità, di orizzonti politici è stata vista anche da Bognetti come una, divisione culturale, quindi che da una parte ci sono, i barbari assatanati, quindi i Longobardi, e dall'altra invece ci sono i bizantini che, diciamo, sono organizzati in senso, statale, e che quindi di per sé, sono in opposizione in tutti gli aspetti, al disordine, longobardo. Un'altra un altra aspetto che, Bognetti prospetta è quello etnico, e cioè che nella loro ostilità nei confronti dei romani, i Longobardi non si sarebbero mai fusi insieme, con i romani, quindi in sostanza che non avrebbero mai sposato delle donne, romane, né che nessun uomo romano avesse mai sposato nessuna donna longobarda, cosa che è, semplicemente non vera. Ehm, L'aspetto religioso è stato un altro aspetto che, Bognetti ha messo in grande evidenza, e cioè che, i Longobardi, sarebbero stati ariani. Se voi ricordate nella vostri studi, ariano, vuol dire che cosa? Semplicemente seguire una, dottrina cristiana che, presupponeva che la figura di Cristo nella Trinità non fosse uguale al Padre e al Figlio, e che, l'arianesimo è una religione quindi che, nella prospettiva cattolica di Bognetti, avrebbe, avuto una carica, violenta anche di eliminazione dei cattolici, cosa che, non è affatto provata nemmeno questa. E da ultimo che, i Longobardi, per tutte le caratteristiche che ho elencato prima, s sarebbero stati attaccati ai propri usi tribali, quindi barbari, come dicevo, per eccellenza, e che per questo fatto avrebbero detestato vivere in città. Per quale motivo? Perché, secondo Bognetti, i Longobardi amavano le ampie pianure, gli animali, e quindi il panorama urbano li avrebbe molto disturbati. Quindi ditelo come vi dico io ora, può sembrare una cosa umoristica, ma non lo è, perché soprattutto negli anni '50, gli studiosi che si sono, davvero messi a, rilevare, i Longobardi nei propri territori, anche molto locali, hanno portato il metodo e le interpretazioni di Bognetti a un livello che apparteneva quasi a una sfida intellettuale, cioè: sarò così bravo da trovare tutti questi spunti, per poter ritrovare, anche nel mio territorio una presenza longobarda. E quindi tutte le cose che sembravano più irrazionali, e i segnali di fumo indubbiamente fanno parte di questa panorama, ehm, diventano una parte importante, della, divulgazione, sui Longobardi, una parte che evidentemente molto piaciuta. E infatti oggi, se voi andate sul web e cercate non
un sito particolarmente, diciamo, barbaro, ma un sito normale, definisce così i Longobardi. Erano forse il più arretrato e primitivo tra i diversi protagonisti delle grandi migrazioni, ed è un paradosso che proprio in Italia, che era stata la culla e il centro della romanità, si sia stabilito un popolo così poco evoluto. Ma la guerra greco-gotica aveva devastato la penisola a tal punto che in molte zone della civiltà antica rimanevano soltanto avanzi. Quindi, ehm, diciamo, scrostare questo tipo di, interpretazione e di mentalità che viene ancora oggi purtroppo insegnata, anche nelle scuole medie, anche, nei licei, nei casi più, diciamo, desolanti, è molto difficile. Perché? Perché questa interpretazione è interessante ed è comoda? Perché divide, le cose in 2 spazi chiaramente distinti e in opposizione l'uno all'altro, e quindi, come voi sapete, è più facile creare dei bianchi e dei neri piuttosto che trovare tutti i grigi che ci stanno in mezzo. Ecco. Allora, come viene a, modellarsi il metodo bognettiano nella ricerca dei Longobardi prima dell'archeologia? Perché, Bognetti naturalmente negli anni '50, non era neanche uno studioso particolarmente, diciamo, aggiornato da questo punto di vista, ehm, fondò una specie di, ricerca abbastanza, ossessionante legata ai toponimi, cioè ai nomi dei luoghi, e quindi, ehm, questa, se noi torniamo di nuovo al sito di Bassano e vediamo che cosa si dice di nuovo su, il del metodo bognettiano. Numerose sono le testimonianze longobarde legate ai toponimi. Braida ai piedi di Asolo, termine che indicava l'area suburbana. Fara tra Fonte e Paderno, cioè antico accampamento di soldati. Romano, che deriva da Arimannia, insediamento di guerrieri. E anche Gheda, Possagno, Guizza, Pederobba sono toponimi longobardi. Ai nomi propri, chissà perché proprio questi, Leonildo, Matilde, Adalgiso, Romilda, e alla dedicazione delle chiese più antiche, San Bartolomeo, San Giorgio, San Martino, i cui impianti originali si fanno risalire ai secoli VII-VIII, poiché si ritiene che la zona fosse stata evangelizzata sin dall'epoca romana ad opera dell'antica diocesi di Padova, da cui Asolo dipese. Allora voi vedete che il territorio di Bassano incomincia a pullulare di, Longobardi, con questo piccolo problema, vale a dire che questi nomi, certo, sono dei nomi che hanno un'origine germanica, no, ma si tratta di, in tutti i casi, di nomi che sono entrati nel linguaggio comune e quindi, non sono per forza fissabili in una cronologia, poiché per esempio Fara, che naturalmente è un toponimo che, come, cioè è un nome che, come dice Paolo Diacono, è, indicava dei gruppi familiari e non certamente l'accampamento dei soldati, dei gruppi familiari, è un nome che poi è entrato nel linguaggio comune e che ha continuato a essere utilizzato per secoli, durante il Medioevo e anche durante l'età moderna. Quindi di per sé la parola Fara non ci dice niente. Se noi avessimo un documento di questa zona nel VII o nell'VIII secolo, dove il toponimo è puntualmente attestato, allora potremmo ricondurlo a questa fase di introduzione,
ma siccome questi documenti purtroppo non ci sono, non abbiamo nessuna certezza di poter assegnare con precisione l'origine cronologica di quel toponimo all'arrivo dei Longobardi. E, un altro aspetto è la dedicazione delle chiese più antiche: San Giorgio, San Martino, San Bartolomeo. Allora anche qui, c'è, il metodo bognettiano, in quanto Bognetti ritenne che questi santi, Giorgio, Martino e Bartolomeo, furono utilizzati per esaugurare, cioè per, eliminare i culti, pagani e, sostituirli, con dei culti, cristiani. E quindi la presenza di Giorgio, Martino o Bartolomeo, sarebbe risultata il frutto di un'iniziativa appunto altomedievale. Purtroppo però Giorgio, Martino e Bartolomeo sono 3 santi che hanno continuato a essere molto in voga e in vigore anche nei secoli successivi, e quindi in mancanza, di documenti puntuali che datino, queste chiese, cosa che è, da escludersi nell'80% dei casi, queste dedicazioni non sono forzatamente di età longobarda, anche perché se voi leggeste, non so, un volume di storia dei Franchi, troverete le stesse affermazioni, cioè che Giorgio, Martino e Bartolomeo erano 3 santi che indicano sicuramente la presenza franca. Ora questa l'affidabilità di questo modo, di procedere, che ha un suo obiettivo, che è sostanzialmente quello di riempire i vuoti della documentazione, cioè di riempire quelle zone grigie, che hanno soprattutto effetto quando si fa storia locale, no, cosa si può dire se si fa storia locale se non c'è nulla, Allora si dovrebbe dire, in questo momento a Bassano non è successo niente, che è un'affermazione pesante naturalmente. E allora per cercare di colmare, questo vuoto, ecco che si è ricorsi per molto tempo a questo tipo di, ragionamenti che hanno anche, 2 effetti complementari. Allora, il primo effetto è che questo modo di procedere ci dà l'idea, dell'età longobarda come di unità immobile, cioè dal 568 al 774 i Longobardi del 568 restano identici a loro stessi fino a 2 secoli successivamente, cosa che, non è assolutamente pensabile, dal momento che a partire dal secolo VIII noi abbiamo, insomma, la più grande collezione di carte scritte d'Europa, e quindi possiamo vedere come, se non altro, il regno, dei Longobardi, in Italia avesse sviluppato, una intensa cultura scritta, avesse sviluppato una serie di luoghi, ecclesiastici, ma anche di potere civile con una capitale, Pavia, ma anche possiamo vedere uomini e donne in azione in questo periodo. E questi uomini e queste donne, fanno e vedere che cosa facevano, quali erano quindi le loro, attività di vendita, di compravendita, di terra, di fondazione di monasteri, di fondazione di chiese private nelle città, ehm, che risultano invece, a differenza di quello che diceva Bognetti, dei luoghi di primario, interesse, per i Longobardi, come è logico in un territorio pieno di città come quello, italiano.
Allora, quindi la cristianizzazione, il profilo religioso dei Longobardi è, come dicevo prima, un un aspetto che ha, molto interessato Bognetti e che ha spinto molti studiosi a, vedere nei Longobardi anche dei rivali dal punto di vista religioso. Però, bisogna fare un'osservazione generale prima di tutto, che, per quello che sappiamo, dalle fonti scritte, la religione aveva una valenza totalmente differente da quella che, noi immaginiamo oggi, cioè che, la religione era un aspetto, non di identificazione con un popolo o con un gruppo, ma era invece una faccenda di carattere molto più intimo e personale. E quindi non esistevano degli schieramenti religiosi che si identificavano con degli schieramenti nazionali, e che quindi è sbagliato per i Longobardi, ma è sbagliato per tutte le popolazioni barbariche dire i Franchi erano cattolici, i Longobardi erano ariani, i Goti erano ariani. Esistevano delle élite, quindi dei gruppi socialmente superiori, che avevano al loro interno anche degli elementi ariani, ma, per esempio matrimoni tra, donne cattoliche e, uomini ariani sono testimoniati continuamente da tutte le fonti. E quindi che appartenere a 2 confessioni diverse non era affatto un elemento di scontro o di potenziale opposizione, era semplicemente una vicenda personale, che non veniva considerata. Vi faccio un caso che vi potrà, ehm, essere utile a questo proposito: il re degli Ostrogoti Teodorico era sicuramente ariano, ma Teodorico era regolarmente coinvolto nell'elezione del papa e diversi scismi del VI secolo furono risolti con l'aiuto politico di Teodorico. Quindi questo vi dice bene come l'appartenere a 2 confessioni religiose diverse non è affatto un motivo né di ostilità, né per, entrare in comunanza, di interessi, né dal punto di vista politico per avere reciproco supporto in campo avverso. Allora, i ritrovamenti archeologici non erano mai stati considerati, da, Bognetti, che però si, preoccupava molto di dire che i dati archeologici sarebbero stati molto utili qualora ci fossero stati. E quindi la ricerca, archeologica, che si è intensificata, in Veneto in particolare con una grande episodicità, ha potuto ricavare le interpretazioni generali proposte, da Bognetti e applicarla ai ritrovamenti di età, longobarda. Che cosa sono questi ritrovamenti in particolare? Sono, tradizionalmente dei ritrovamenti funerari, cioè sono dei ritrovamenti di oggetti ritrovati all'interno delle sepolture che sono di tipo più, variato. Ci possono essere, ma anche non, delle armi, ci possono essere degli oggetti di bronzo, ci possono essere quindi una grande varietà di, tipi di, materiali che venivano, deposti insieme al defunto. E, dal punto di vista più generale la, storia di, Bassano del 2013, questa è una carta dei ritrovamenti proposti
da Cozza e Paganotto, ci fa vedere una distribuzione di queste sepolture che è diciamo abbastanza dispersa nel territorio e quindi che ci può aiutare a fare una considerazione. In questo tipo di sepolcreti è molto importante considerare il numero dei deposti all'interno della stessa zona, perché nella pianura veneta il modo di seppellire è in realtà che si ritrova però anche nel territorio vicentino a Sovizzo e a Due Ville, come delle grandi aree che contengono 300, 400 sepolture e che ci dicono una cosa importante, e cioè che in queste aree funerarie confluivano abitanti di zone diverse e che il momento del funerale era un momento pubblico in cui la famiglia del defunto mostrava abbigliando il proprio defunto quanto era in grado di succedergli e di ricoprire il posto da lui occupato in vita. Quindi le necropoli della pianura sono delle necropoli grandi con che testimoniano l'affluire di persone che abitavano anche in luoghi abbastanza lontani l'uno dall'altro, in un'area che era riconosciuta come area funeraria e quindi oggetto di un rituale pubblico. Quindi il funerale è nel VI o VII secolo, non solo per i Longobardi, un momento importante di, diremmo, display delle proprie possibilità nel futuro, perché tutti questi oggetti dentro le tombe non sono altro che oggetti che sono sprecati per sempre, quindi che vengono poi sepolti insieme con il defunto stesso e coperti e però non dimenticati, se non altro dalla generazione di chi ha visto avvenire questi rituali. E è interessante verificare che queste forme di sepoltura con oggetti non sono significative soltanto dell'età longobarda, ma sono forme di sepoltura che sono presenti sin dall'età del ferro, poi all'età del bronzo, poi scendono di numero senza mai sparire del tutto e poi riaffiorano però in una percentuale molto inferiore rispetto al passato nel corso dell'Alto Medioevo. Quindi non sono una caratteristica etnica, sono la caratteristica invece di una società che ha trovato degli altri modi per riprodursi e per riprodurre le proprie, diciamo, velleità di occupare delle posizioni sociali non formalizzate, ma sono invece posizioni sociali che si affermano e che vanno dimostrate momento per momento. Ecco, nel 2001 Elisa Possenti ha proposto un quadro della distribuzione delle tombe longobarde nel Veneto, ehm, mhmm, mettendo avanti una proposizione molto contestabile, vale a dire il fatto che le sepolture con corredo, le sepolture quindi dotate soprattutto di corredi di armi, siano come dei biglietti da visita etnici, cioè che qualsiasi sepolto con
delle armi fosse biologicamente longobardo e qualsiasi invece individuo che fosse sepolto senza oggetti non fosse longobardo. Allora questa idea è un'idea che risulta ancora adesso piuttosto affascinante, ma che non regge al confronto con i dati della realtà e naturalmente ehm, per capire insomma che tipo di persone utilizzasse questo tipo di sepolture, soprattutto in area in zona in tempi recenti, si sono affrontati una serie di analisi del DNA antico, le quali analisi del DNA antico fanno ben vedere come gruppi di origine biologica completamente diversi invece scegliessero di usare gli stessi oggetti e le stesse lo stesso tipo di costume funerario come forma diciamo di identità collettiva nuova, e quindi che il rapporto diciamo biunivoco tra lo stile di una fibula o lo stile di un fodero e l'identità biologica dei defunti è un aspetto molto discutibile. Quindi noi non dovremmo tanto parlare di Longobardi con la L maiuscola, ma dovremmo invece parlare di una sorta di moda funeraria con una ostentazione di armi e di oggetti preziosi che è, potremmo dire, più comune a un gruppo che si vuole definire come elitario e che ostenta in questo modo la propria capacità di sprecare questi oggetti. Dalla distribuzione però di questi oggetti voi vedete che ci sono delle aree, come per esempio quella di Verona, che è qui sul lato a ovest della pianta, che hanno una densità di sepolture con armi più ampia, più grande, più fitta che non tutto il resto della regione. Allora questo è significativo perché possiamo vedere non solo che queste sepolture con armi hanno delle collocazioni geografiche specifiche e che sono anche orientate su una centralità di un centro urbano come Verona, ma anche che ci sono delle zone, per esempio nella zona di Belluno, dove queste sepolture sono mediamente molto più ricche e molto più, diciamo, visibili che non quelle di Verona in generale. Allora non dobbiamo tanto ragionare su il comportamento del longobardo tipo, ma invece di ragionare su delle aree, di moda funeraria, delle aree quindi dove sprecare risulta più utile e anche più, diciamo, interessante che non in altre. Ehm, questo è ecco, quali sono i problemi di metodo di questo? E quindi tra poco chiuderò con questo aspetto, che le sepolture con le armi costituiscono una percentuale infima delle tombe che sono normalmente ritrovate. Quindi se dovessimo fare questa equazione tombe con armi uguale longobardo, i longobardi si ridurrebbero di numero in maniera molto significativa e quasi insussistenze dal punto di vista quantitativo.
quello che si vede invece è che molto saggiamente, mentre diciamo le tombe più antiche in qualche caso hanno le armi, i loro parenti che si seppelliscono attorno ai defunti con le armi, presto abbandonano questa quindi è sufficiente essere, diciamo, nell'area di rispetto di un antenato con le armi per, comunicare anche la propria vicinanza e comunicare a che nucleo familiare si appartiene. Un altro problema è il corredo con le armi è in relazione diretta con il mestiere che uno faceva in vita? Per molto tempo si è pensato di sì, e cioè che un uomo sepolto con una spada e gli speroni in vita facesse il cavaliere, un uomo con le frecce fosse un soldato di livello più basso e avanti, così. Fino a che proprio in una, necropoli piemontese, si è, analizzato un caso che permette di rivedere questa ipotesi, vale a dire il caso di un uomo che aveva delle deformazioni dello scheletro e delle malattie totalmente invalidanti e che a stento avrebbe potuto reggersi in piedi, che era invece bardato come uno di questi cavalieri. Ora, questo poveretto non avrebbe potuto tenere in mano, credo, neanche un coltello di plastica, e la, conclusione degli scavatori è stata che si vedeva che la società longobarda non discriminava il disabile. Ora, questo è una cosa abbastanza ridicola, no, nel senso che allora questa è la prova, una prova che, tra l'armamento e quello che era l'attività in vita non c'è nessuna correlazione e che quindi invece questo tipo di abbigliamento, possiamo dire, funebre, è molto più in relazione al gruppo, e allo status del defunto, che è come se noi pensassimo se un imbianchino oggi si farebbe seppellire con la latta, i colori e la tuta, no, no, perché il vestito funerario è un vestito speciale, no, per questa occasione. Quindi il corredo di armi non sembra in realtà essere in relazione col mestiere effettivamente fatto eseguito in vita, ma con il gruppo sociale di appartenenza, un gruppo sociale che si qualifica come gruppo, militarizzato. E poi allora, il corredo con le armi, l'ho già parlato prima, ha un preciso valore etnico, le ricerche del DNA ci fanno vedere no. E le donne? In questi studi le donne scompaiono, non c finché si parla di militari e di, diciamo di armi, eccetera, l'immagine del popolo, longobardo come un popolo in armi, può anche risultare, diciamo, seducente. Ma, dal punto di vista della presenza e del numero, in queste necropoli ci sono naturalmente sia uomini sia donne, e, alcune delle donne hanno un abbigliamento ricco con orecchini o collane, e altre non hanno nulla. Ed è, comunque interessante che nei casi in cui sono state studiate sia, le ossa di queste donne, sia diciamo la loro età di morte, si vede come, dal punto di vista del corredo, le donne più corredate siano quelle in età fertile, cioè che muoiono tra, i, 12 e
i 20 anni, quindi come periodo in cui la perdita di una figlia per il proprio padre era una perdita gravissima, una perdita che, coincideva quindi con anche una potenziale unione matrimoniale e quindi che doveva essere compensata da un display di ricchezza molto, molto ampio. E poi tristemente invece le donne che non sono più in età fertile, e non parliamo di quelle anziane che sono veramente poche, non hanno niente. Quindi che dal punto di vista del genere, gli uomini e le donne si muovono su 2 binari diversi, cioè le donne sono messe in evidenza quando possono o avrebbero potuto, fare dei figli, e invece gli uomini vengono valorizzati solo dopo una certa età, quindi dopo i 25 anni e continuano durante tutta, il loro percorso di vita la loro rilevanza funeraria. Quindi le donne un piccolo pezzo, gli uomini, un pezzo più tardo ma più lungo. E questo ci dice abbastanza sul fatto che, dal punto di vista anche dell'influenza e della presenza, non ci dice certo una cosa nuova, e cioè che, il valore di una donna per il proprio padre sta nel fatto di poterla far sposare con un altro gruppo e poter quindi, generare dei nipoti. Però chiudo adesso con una cosa che spero vi farà ridere. Allora, la cosa che, possiamo mettere in evidenza per i Longobardi sono i loro capelli, un tema che io trovo affascinante e che proprio in un luogo, San Martino di Brogliano, sulla facciata, di questa chiesa, si vede questa lastra, reimpiegata dove vedete c'è un uomo con una lancia, con uno scudo e questi bellissimi capelli sparati sulla testa. E nelle fonti scritte sui Longobardi i capelli sono un aspetto su cui si insiste molto, e, diciamo la prima fonte che, ne parla è una fonte poco conosciuta ai non specialisti, che si chiama "L'origine della gente dei Longobardi", che viene è un testo che viene redatto in Italia, quindi non un testo delle antiche origini pannoniche o peggio ancora Scandinavia, ma che viene scritto a Pavia, in Italia, e che, presenta, i Longobardi come, diciamo, il popolo eletto. Il popolo cioè che, fa una lunga marcia, come esattamente, diciamo, gli ebrei nella Bibbia, e che finalmente raggiunge la terra promessa. Il posto che riguarda i capelli è contenuto proprio all'inizio della storia dell'origine, dei Longobardi. E ve lo leggo perché questo testo non è interessante solo per il fatto dei capelli, che è una cosa che interessa a me adesso, ma invece per, vedere come, l'origine, dei Longobardi comporti un cambiamento anche, nel nome, del popolo stesso. Allora, nel nome di Dio qui comincia l'origine della gente longobarda. C'è un'isola delle regioni del nord che è chiamata Scadanan, che quindi sarebbe la Scandinavia, che significa distruzione, che molti popoli abitavano. E tra questi c'era un piccolo popolo, quindi Parva gens, che era chiamato Vinnili. E con loro vi era una donna il cui nome era Gambara, che ebbe 2 figli,
Ibor, che era il nome di uno, Aione il nome dell'altro. Essi, insieme alla madre Gambara, regnavano sui Vignili. Allora i capi dei Vandali, che erano Ambri e Assi, si mossero con i loro eserciti e dissero ai Vignili: o ci pagate un tributo o vi dovete preparare alla guerra per combattere con noi. Quindi qui abbiamo la rappresentazione di due gruppi barbari, i Vignili da una parte e i Vandali dall'altra, che tentano di prevaricare l'uno sull'altro. Allora Ibor e Aio, insieme alla madre Gambara, risposero: meglio prepararci alla battaglia che pagare il tributo ai Vandali. E allora Ambri e Assi, che erano i capi dei Vandali, chiesero a Godan di dargli la vittoria sui Vignili, e la risposta di Godan fu: a quelli che vedrò prima dell'alba darò la vittoria. Allora Gambara coi suoi due figli, che erano Ibor e Aio, che regnavano sui Vignili, supplicarono Frea, la moglie di Godan, di intercedere per i Vignili. E così Frea consigliò ai Vignili di arrivare all'alba insieme alle loro donne, con i capelli raccolti intorno al viso come se fossero delle barbe. E quando cominciò a far chiaro, mentre il sole stava sorgendo, Frea, la moglie di Godan, girò il letto dove stava dormendo il marito, gli volse la testa verso oriente e lo svegliò. Ed egli disse: chi sono queste barbe lunghe? E Frea disse a Godan: ora che gli hai dato il nome, dagli anche la vittoria. E dette loro la vittoria. E da quel momento i Vignili si chiamarono Longobardi. E questa storia che vede la trasformazione, no, di questo popolo, non certo grazie a una battaglia sul campo, ma invece a un travestimento di donne vestite da uomini. Vi dicevo, è un testo dell'inizio del VII secolo e la nostra interpretazione è che si tratti proprio di un testo commissionato dalla regina Longobarda Teodolinda, la quale attraverso questa, diciamo, invenzione pura volle mettere al centro la rilevanza che una regina poteva avere e che le donne del suo tempo potevano avere anche allora. Vi ringrazio. Distanti l'uno dall'altra e con pochi individui al loro interno, possano quasi essere considerati degli specchi del villaggio in cui sono sepolti. Quindi non quelle grandi aree di cui parlavo prima, ma invece, dei nuclei, funerari in diretto rapporto con, diciamo, un numero di insediamenti più ridotto, e, è interessante nella diapositiva che facevo vedere prima, l'interferenza tra questo tipo di,
di piccoli nuclei funerari, 5, 6, 7 sepolture, con il reticolato romano, e quindi che è una cosa ancora da studiare, da evidenziare, e quindi che l'insediamento sparso sia diciamo il tipo di insediamento più diffuso in quest'area. D'altra parte, anche se noi prendiamo in esame le iscrizioni di sesto, settimo e ottavo secolo in questa zona, possiamo vedere benissimo come l'unico punto dove ci sia una continuità di iscrizioni dal sesto all'ottavo sia Vicenza, e invece nelle altre zone ci sono delle iscrizioni molto più disperse, e anche numericamente molto inferiori. Quindi i dati non sono tanti, e c'è però da dire che questo dato quantitativo dipende molto anche dall'occasione in cui i reperti sono stati trovati e scavati, perché si tratta per la maggioranza dei casi di ritrovamenti fortuiti, no, che quindi non derivano da, non so, uno scavo di ricerca o da uno scavo pianificato, ma invece da ritrovamenti occasionali in cui anche le istituzioni sono coinvolte, per fortuna adesso sempre più intensamente, ma con dei tempi e degli spazi di intervento abbastanza contingentati. Quindi diciamo che non si possono dare ancora, credo, delle dimensioni quantitative realistiche, ma quello che possiamo dire è questo rilievo appunto puntiforme di queste presenze, e credo che nessuno dei siti funerari indagati in questa zona sia stato indagato estensivamente, cioè che noi possiamo essere certi di avere i dati di tutte le sepolture, ma soltanto di una parte minima di questi. A proposito della regina Teodolinda che lei ha citato verso la fine, Sì? ecco, le chiedo se fa parte, diciamo, di una versione tradizionale non fondata o delle manipolazioni di Bonetti, tra le altre. Sì, il fatto che venisse associato al suo nome una sorta di pacificazione tra Longobardi e popolazione preesistente attraverso la conversione religiosa. Questa è la versione che io da scolaretto della scuola media di Monza ho imparato. Beh, a Monza lo credo. E infatti, secondo la quale appunto, tra l'altro, il regno di Teodolinda o il suo ruolo è abbastanza precoce, no? nei due secoli longobardi. Certo. Secondo la quale lei avrebbe favorito la conversione al cattolicesimo e ciò avrebbe costituito un elemento di pacificazione e di integrazione. Ecco, non so se sia una leggenda o... Non è completamente una leggenda. Certamente la figura di Teodolinda è molto legata a Monza, per questo che io, quando lei ha detto ho studiato a Monza, capisco questa enfasi. Comunque le devo anche dire che le evidenze su Teodolinda sono delle evidenze dal punto di vista allora delle fonti scritte. C'è una serie di lettere con Papa Gregorio Magno, dove però Teodolinda è sempre vista, come normalmente facevano i papi con le regine, come mediatrice con suo marito Agilulfo, e quindi che
la corrispondenza dei vescovi e del vescovo di Roma con le regine, ma non solo quella longobarda, anche franche, eccetera, interpellano la regina perché si faccia da tramite con quello zuccone di suo marito, nel senso che di un uomo che ha la testa piuttosto tenace e quindi che solo l'eloquio femminile privato può convincerlo nella giusta direzione. Per quanto riguarda Bognetti, certamente Teodolinda è per Bognetti una figura importante, ma ben più importante per Bognetti sarebbero quello che sta sopra di lei, vale a dire le istituzioni ecclesiastiche, i vescovi, il Papa, e quindi Teodolinda non è che un ingranaggio in questo meccanismo. Che la questione religiosa, come dicevo prima, fosse una questione così centrale nei rapporti tra dominanti e dominati non è così assodato, tanto più che quando noi abbiamo le carte nel secolo VIII, però l'attività preminente, come dicevo prima, delle élite del regno longobardo in Italia è quella di diciamo fondare chiese private, quindi proprie chiese personali, di fondare monasteri, soprattutto femminili, in città, dove mettere tutta la parentela, moglie, figlie, suocera, eccetera, e quindi diciamo il processo di cattolicizzazione del regno è un processo che va letto a diversi livelli, no, perché anche dal punto di vista diciamo quantitativo l'evidenza per il regno dei Longobardi è molto più numerosa, molto più precoce e molto più intensa rispetto alle fondazioni allo stesso periodo, per esempio nel regno dei Franchi, quindi c'è un'attività molto più capillare, ecco, di fondazioni monastiche, ma anche di fondazioni ecclesiastiche. Così come non è da trascurare il fatto che molte sepolture di fine VII e inizio di VIII secolo con le armi siano dentro le chiese e quindi che non c'è questa presunta, no, significato di paganesimo nelle sepolture con le armi e il fatto di essere sepolti all'interno della propria chiesa privata. E con questo allora, se non ci sono altre domande, chiudiamo qui l'intervento. Ringraziamo ancora la professoressa e ci diamo appuntamento a venerdì della settimana prossima.